Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Dio Fishtronic, benvenuti in questo nuovissimo video e oggi guarderemo alcune robe con Javils Iniziamo da questo, Javils Avete in presente quella roba di Javils Questa qui, beh l'hanno fatta in italiano Scalxo! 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 Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. E come un carnivale. Il gioco è fatto tutto e sballato, ma ormai l'ha iniziato. Non puoi più ripetare, devi per forza vivare. È solo un gioco di numeri azzerati, devi da cambiare e perderai. Prendi vendetti, curi gli amanti, come qui, deve alzare, sento l'altro come divertente. Il caos, caos, lente, molto interessante, so giochiamo come è eccitante. Sono gioioso nello stare qui con voi, mentre questo grandioso caos inizierà. Non passo avanti nel tuo gioco, forza dai, per riempire il cuore di gioia. Il mondo è solo un gioco, non direi che non lo sai, perché sono già che di sì. Non vuoi ammettere anche tu, vorresti stare a giocare, invece che continuare. Perché il giorno finirà, valla bene, non lo so già. Il mondo è solo un gioco, non lo so già, perché non lo so già, perché non lo so già. Non è divertente. Non è divertente. Ok, prossimo video. La passeggiata di Javils. Cosa? Io posso fare tutto. Bene la voce. Na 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 na. Metamorfosi. caos caos shaman e javis animazioni non si capisce niente aspetta ho visto ho visto una cosa che mi interessava parecchio dov'è? dov'è? l'avevo visto ecco qua we're all in javis ve lo dico di già quando ho visto questa roba ho detto ma che cos'è? no i don't know enjoy the video ah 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 javis che fai lì javis? gira avrà ragione javis quando diceva che intanto il mondo girerà wow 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 sta girando ai don't wow javis sta rotolando wow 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 più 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 vai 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 non fermarti javis Se puoi farcela, tu puoi fare tutto, ti raccattatelo. Tu sei meraviglioso. Adesso dovrebbe succedere qualcosa. Signore? Dovrebbe apparire. Avete visto Gastero o sono stato io? Chris! Ralsei! Il King Round! Su sì! Rose Card! No, Chris! C'è l'ho pierto! Oh, ché! Oh! C'è l'ho pierto! Oh, è che c'è l'ho pierto! C'è l'ho pierto! 보i 방ercier che stanno faccia! tu non nascerai mai da te ma io invece posso sono troppo intelligente di me di me da star lì ho sfruttato la mia immaginazione tutti e tre Gaster ma che c'entra Gaster a niente SANS il video dovrebbe essere quasi finito c'è nessuno è rimasto qualcuno ditemi se era come vi avevo detto ditemi se era come vi avevo detto prima di iniziare questo video questo la rivoluzione che ci fa la bandiera americana che brutta la voce andava meglio nella non puoi rompere le manette è brutta è tornato quale è il tuo personale preferito ok ultima animazione poi posso concludere questo video del terri un meme con pitilation un attimo devo ritornare all'inizio peter quarcher club oh stanno combattendo javi e snipe ho fatto il loro proprio come me ha battato questo è il caso l'amai l'amai well well ma ah may ma ma mam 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 no no roll cat and i got a that chaser and not be that stop me but super mario scrivetemi in commenti what's up friend i don't know anymore why your mother you're too late already built from this is super mario super mario super mario sonic mania correggete il titolo per favore ecco qua il simbolo non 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 nei miei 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 mene inizia ti piace fortnight disse lancer con l'occhio luminoso di sense hey awesome will this girl I'm an ultimate passo I'm not better I want right here can we see it no no imagine you're a main monster no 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 my wife is dead Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.